Ehi, genio! Quello è uno spacca denti! Non riuscire mai a... Ti diverti a fare i capricci, popante e lagnoso? Lasciami stare! Senti, tu vuoi la medaglia, giusto? E io voglio correre! Allora, ascolta cosa ho pensato! Tu mi aiuti a trovare un kart, un vero kart! Io vincerò la corsa e ti ridarò la medaglia! Vuoi che io aiuti te? Voglio solo che rompi una cosa per me! Allora, che ne dici, amico? Noi non siamo amici! Oh, andiamo, socio! Ti percepisco come un fratello! Dai, maciste, stringiamoci la mano! Ah, su, bello! Ralf, amichetto mio, amico numero uno! Ehi! Mi si sta stancando il braccio, affare fatto o no? Ah, farai meglio a vincere! Grazie! Grazie!